mio cuore monello giocondo che ride pur anco nel pianto mio cuore bambino che è tanto felice d'esistere al mondo pur chiuso nella tua nicchia ti par sentire di fuori sovente qualcuno che picchia che picchia sono i dottori mi picchiano in vario lor metro spiando non so quali segni ma auscultano con gli ordegni il petto davanti e di dietro e sentono chissà qualitarli i vecchi saputi a che scopo sorriderai quasi se dopo non bisognasse pagarli appena un lieve sussulto all'apice qui la clavicola e con la matita ridicola disegnano un circolo azzurro nutrirsi non fare più versi nessuna notte più insonne non più sigarette non donne tentare bei cieli più tersi nervi rapallo sanremo cacciare la malinconia e se permette fare qualche radioscopia o cuore non forse che avvisi solcarti con grande paura la casa ben chiusa ed oscura di geli di raggi improvvisi un fluido investe il torace frugando il mempeggio e il peggiore trascorre e senza dolore disegna su sfondo di braccia e l'ossa e gli organigrami al modo che un lampo nel fosco disegna il profilo d'un bosco coi minimi intrichi di rami e vedo chissà qualitarli i vecchi saputi a che scopo sorriderai quasi se dopo non fosse mestiere pagarli mio cuore monello giocondo che ride pur anco nel pianto mio cuore bambino che è tanto felice ad esistere al mondo mio cuore dubito forte ma per te solo ma ancora che venga quella signora dall'uomo detta la morte dall'uomo che l'acqua la pietra l'erba l'insetto la edo le danno un nome che credo esprima una cosa non tetra è una signora vestita di nulla e che non ha forma protende su tutto le dita e tutto che tocca trasforma tu senti un benessere come un incubo senza dolori ti svegli mutato di fuori nel volto nel pelo nel nome ti svegli dagli incubi innocui diverso ti senti lontano ne più ti ricordi i colloqui tenuti con guido cozzano ortaci nel petto corroso mio cuore io resto al supplizio sereno come uno sposo e placido come un novizio grazie a tutti Grazie a tutti